Dai Fru, tirammi fuori sto pisello, su! Lo metto in carica? Lo metti in carica, sì sì Giochi di polso o di braccio? C'ho col pisello ragazzi Cioè, a cazzo Fai un video come fai vedere come fai i tuoi video Ma trolli bro? Video Inception Cazzo Cioè, prendo il tac sopra, non c'è niente altro Ti sconsiglio di venire su poi C'è la povertà sopra La cassa la prendo io qui su, se vuoi andare giù Cioè, se vuoi andare alla cassa con l'intermedia C'è gente sotto di noi? Mi sa di sì C'è uno scudino per te Ah, c'è lo slot No, mi fa la kill C'è uno qua dentro Via, via Pro non mi hanno bloccato, andiamo via Andiamo via Stanno sopra, stanno sopra Andiamo a lootare va? Hanno spaccato sotto al garage Hittato due volte sotto la casa Sono davanti Sono davanti Oh mio dio C'è uno fuori dietro Quelli dietro non so dove ti hanno preso Dal palazzone Palazzone Credo 255 al mattonato Sto ricaricando tutto Bisogno, sì Viste al mattonato stanno al penultimo Mattonato, bro Ah, ok L'appartamento Non ho più colpi di R di nuovo Sto finendo i colpi di R con un secondo L'hai visto? Ci senti qua sotto? Però ci senti pure sopra sempre i miei appartamenti Guarda qui in testa L'altro è sopra, l'altro è sopra Io ho 5 colpi, bro Non mi pieta Tre colpi Vado con le granate No, fuck Non cado uno, non cado uno Dov'è? Ho sopra scutato qua da me Fatto? Perfetto, grande Sì, sì L'ho fatto un bel colpo però era scutato Fammi prendere le armi che non si sa mai che qua E' ancora uno di gli appartamenti credo, eh Ho sentito un passo mentre busciavo queste Due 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 appartamenti Ce l'ho davanti 27 bianco e one shot uno Oh, merda Mi ha atterrato in faccia, anzi Sì, sì, sì L'altro mi sta cadendo in testa Oddio quando non mi spara l'arma Mi ha sparato mentre buildavo Sta qua da me one shot, vita bianca Non ci credo Io non gliel'ho finito il compagno Eh, ma era 100-100 Io avevo 70 HP E' quello il problema E mi ha sparato mentre Mi ha hitato mentre buildavo Mi è arrivato un colpo di pompa sul mio compagno Non ci credo che è venuto a ucciderti Vita bianca non so se si stia shieldando Non c'è più la... Eccolo Non ci sto a credere come sta a giocare sta gente, zi Cioè io il compagno gliel'ho lasciato lì in vita E sono andato a fightare Vabbè, ma perché tu c'è la certezza che vincerei il fight E questi quando fanno una kill si gasano E' normale che poi finiscono Mi sale il kd a 1.10 e impazzescono Bella rampa, ben tornata con i due mesi Cioè non ti devono proprio hit time in un fight per sopravvivere Impossibile Ma devo tipo sni... Uh, t'hanno visto? No Adesso si È solo Questo è quello su cui sto puntando Dai muori, ti prego L'accompagno dove sta? Com... Com... Te prego Che culo Ma che cazzo mi ha sparato, Fru? Eh, da lei il penso Eh, quello sì, ma... È il compagno di questo, per forza Non credo... Cioè, dubito sia l'altro team onestamente A me pareva sparava a lui, però O c'è una mira al culo Eccolo lì L'hai visto? Sta là sopra Ah, ah Sta sotto la pete, guarda che bello che è Ma ma non lo vedo più Ma che cazzo fa a vedere l'altro? Ma che cazzo fa a vedere l'altro? Oh, lol Sono scomparsi Oh, oh, oh L'albero è scomparso o l'ho spaccato? No, sono scomparsi di colpo Non è solo No, sono scomparsi di colpo da soli C'erano, poi non c'erano Non c'erano Ma perché ogni tanto tirava fuori il contratto Non sapeva che fa nemmeno lui Va bene Ma ti pare una cosa possibile? È di 100-100, vedi? Da 90 HP con due colpi No, no, un colpo, un colpo, un colpo Un colpo, molto bene No, no, no Ci ha ammirato Si è visto che ci ha ammirato Il punto è come l'ha fatto Eh? Cosa? Cosa? Scusami? Ma il colpo? Dove è finito il colpo? Eh, vabbè Vabbè, questo l'ho missato Modalità sincronix attivata, quella Due Sono gli ultimi No, non sono gli ultimi Non gli posso nemmeno andare dietro Perché sono andato là No, non ti conviene Coglione Parapicchia No, non sono gli ultimi No, niente Insafe Alla Ho sbagliato Mi ha fatto una cazzata enorme Mi ha fatto il pompa? No Sarebbe stato meglio, guarda Se ho sbagliato Ho lasciato Qualcosa Ora si ragiona La gente sta male Ah, si, si La gente sta male 100% E' risaputo Uno bitume, attenzione Eccolo? In mezzo agli alberi Mi pare Sì, sì, sì Ho visto L'avessi cercato Il compagno Forse sopra una casa Non vorrei Di stronzate Assurda Eh, quello che sto Cercando di capire Se è casa rossa Dalla casa blu Devo scese Se è dentro Ma non credo Mi sai quel c'è spuglio Lo sai Dice Mi sa che vado Sopra la casa rossa E lo challenger Guarda che be' ragazzo Ha, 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 ha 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 Eccolo Ah non entra eh I colpi non volevano entrare Mamma mia Se droppava il 180 fortunato Se esse droppato il 180 fortunato Col tac sarebbe stato d'ammazzasse Gigi 21 bombe Easy busy lemon squeezy Io me la so guardata dagli spalti coi ragazzi E siamo arrivati anche Oh ragazzi 21 bombe 4699 sub Ne manca una per i 4.700 E 150 mila Follower Let's fucking go boys E frustino In the chat F4 in the chat boys F4 in the chat Ecco qua 4.700 Le sghere boys 4.703 addirittura Grazie mille Xvale 19 Lucky 372 Alex Salan 1 Benvenuti nella dpg 333 E ne sghere guys Ora mi devi dire perché avete fatto la sub Grazie mille belli Grazie mille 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 Grazie mille